Sì, siamo in un'escovole. Sì, siamo in un'escovole. Sì, siamo in un'escovole. Sì, siamo in un'escovole. Chi si ha ca... Oh, sta un pochino da ozzo... Oh, sta un pochino da ozzo adesso... Sta un pochino da ozzo, che lei è in un'escovole in teore. Vai lui, vai lui. Oh, tana va, che... Vai lui... Holy sh... Oh, tana va, che... Ma se come un'escovole che si riesce... Oh, tana va, che... ...il momento di un dialogo nazionale. Rrrr... Rrrr... Rrrr...